Ed ecco, partiti, primo pallone gestito dalla meta. Attenzione alla ripartenza della meta con Costantino, la conclusione di Costantino. Su un cambio invece per Civitella che può sfruttare un calcio d'angolo, bravissimo Perez. Ancora si esalta, ancora il numero uno della meta. Calcio d'angolo ancora per Civitella, la conclusione dalla distanza e arriva la rete di Jelavic. Un sinistro potente, incrociato, forse anche una deviazione, nulla da fare. Era partita bene, Civitella, l'avevamo detto, ma attenzione subito alla reazione della meta con Costantino due volte, la palla che esce. Attenzione intanto alla ripartenza di Civitella con Schmidt, poi Horvat, la finta, il tiro di sinistro, Thiago Perez. Il passaggio stavolta è lento, può intervenire Musumeci, palla al centro, l'1-2 ancora Musumeci e la rete. La rete della meta, Catania, Brico City, Carmelo Musumeci, ma splendido l'1-2 confezionato dal capitano e da Alex Costantino, altruista. Costantino a servire nuovamente la palla al suo numero 22 che ha porta vuota, siglato la rete del pari dopo 5 minuti di gioco, punteggio in parità, meta 1, Civitella 1. Passaggio complicato da parte di Hernani, costringe Musumeci, una giocata difficile, poi ancora Thiago Perez. Qualche errore di troppo però, un po' di leggerezza, è vero che c'è un pressing forsennato, però qualche leggerezza da una parte e dall'altra in fase difensiva. Tre, spalla al centro, arriva la rete di Espindola sul cross di Redney Tres, Espindola più Jelavic. Diciamo a metà il gol che però porta in vantaggio la meta, ottima l'azione personale di Rodney Tres. Per la formazione abruzzese c'è Fabinho, il tiro deviato, palla fuori. Hernani, passaggio pericoloso, un po' in difficoltà il numero 8, poi dal Cindy, prima intenzione, palla splendida verso Costantino, anzi è Tres. Hernani, la conclusione sulla linea, ancora Hernani, l'intervento di Mazzocchetti e poi dal Cin che non trova la porta. Pronto Tres, un solo uomo in barriera, parte il numero 11, la conclusione, lo centra in pieno. Eccolo qui Hernani, tacco splendido di Espindola, ancora Hernani, la conclusione, la parata. Poi Costantino deve arretrare il suo raggio d'azione, attenzione alla possibilità di contropiede. Musumeci, recupero perfetto, poi Espindola verso Costantino, palo incredibile, ancora Costantino. Ma che sta succedendo qui al Pala Catania? Clamoroso di Costantino. Finisce qui però il primo tempo. La formazione abruzzese che sicuramente non rispecchia quel solo punto in classifica ottenuto fino adesso in trasferta. Di alzare il baricentro coach Samperi e fa bene proprio Costantino. La rete del numero 10, palla rubata e piattone di sinistro di Alex Costantino. 3-1 meta, ma che regalo di Civitella. Titon, la conclusione, Thiago Perez, a dire di no, poi Jelavic, Horvat, ancora Horvat, Thiago Perez, che parata. Possibile 3 contro 2 per Civitella, c'è Jelavic, tocco al centro e l'autogol di Espindola. L'autogol clamoroso di Espindola che permette a Civitella di accorciare il parziale 3-2. Recupero del pallone con grande grinta, attenzione a Tres, un po' di spazio, la conclusione, la rete. Redney Tres, destro incrociato, imparabile per Jelavic. Meta Catania 4, Civitella 2. La meta Catania si impone 4-2.